fiori di zucca, piselli, fave, aglio e cipolla a volontà. Sono solo alcuni dei prodotti che vengono coltivati con cura e passione dai pensionati con il pollice verde all'interno dello spazio riservato agli orti comunali e che ci offrono prodotti genuini a chilometro zero, o meglio a pochi chilometri, giusto quelli necessari per arrivare a Rosciano, nelle campagne fanesi. Siamo un po' indietro, perché ha fatto freddo. Le melanzane le abbiamo piantate ancora 3-4 giorni fa, i pomodori ricominciano a partire adesso, solo per l'insalata va bene, io sono appassionato dell'orto, mia moglie mi fa sempre la lagna che sono sempre qui. Stagione un po' capricciosa questa, dopo un inverno trascorso nella media, la primavera tarda ad arrivare, anche se sembra questione di ore. E così i primi raccolti vedono abbondanza di insalata, più resistente alle basse temperature, mentre per pomodori e melanzane bisognerà avere ancora un po' di pazienza. Da quanti anni fa l'orto? Da 31 anni, di cui 26 ho fatto da presidente. E quest'anno invece come sta andando? Come stanno andando le semini, i raccolti? Non stanno andando bene, parte bene, ci voleva un po' il calma, ancora il caldo non arriva. Infatti il tempo è stato un po' cattivo quest'anno. È stato cattivo e freddo, vedi, anche i cetrioli sono un po' scadenti, sono già alti, invece sa il freddo è più una pianta un po' più difficoltosa al freddo. Prodotti locali, ma non solo, c'è infatti anche chi è arrivato a Fano per godersi al meglio la seconda vita dopo la pensione, ha pensato bene di importare le prelibatezze vegetali della propria terra e se abbinate con le nostre il risultato è garantito. Dalla Campania, specialmente da Napoli, che facciamo questi peperoncini qua che si fanno fritti con il pomodoro, saranno una lunghezza di 7-8 cm fino a quando il mignolo. E sono ottimi vicino alla carne, la braciola di maiale, la salsiccia, le polpette fritte. Se le assaggio li mangio sempre. E il proverbio come dice? Il proverbio dice che la terra da vivo è bassa e da morto pesa. Ma io che la coltivo mi sono accorto che pesa più da vivo che da morto.